E so tre! Uno, due e tre! E Murigno va a casa, pure a Roma, a casa, a capolista! La capolista per questa volta, siamo capolisti aspettando domani, aspettando domani, né la Lazio, ma intanto ne fammo tre, ne fammo tre! E che gol! Soprattutto di Dunfriss, ragazzi, Brozovic, quel tiro sotto all'incrocio, e Lautaro Martinez, e fanno tre, e fanno tre! Vabbè, abbiamo preso il gol di Niki Italian, ma fa manco notizia! Ma quanto siamo belli! Ma quanto si bella Inter, qual ne sarà, quando la lupa perde tre a zero! Eh eh! Sera Vì! Sera Vì! Finalmente siamo ritornati a fare quello che porca puttana da mesi dovevamo fare dopo un buio eterno, dopo Torino, la squadra ha ricominciato a trottare! E era ora, l'anima dell'Immortaccio! Però da Roma mi aspettavo qualcosa di più, eh! So sincero, mi aspettavo qualcosa di più da Roma, invece a Roma ha fatto veramente cagare! Tranne quel tiro che ha fatto, un tiro a un porta con mancini sopra la traversa e poco altro! E vabbè! E va bene così! Se becchiamo sti tre punti, aspettiamo ora Milan, che domani... Spero che la Lazio faccia qualche miracolo! Spero! Ma ormai, come si dice, le speranze sono riduttive, però io ci spero sempre fino all'ultimo! Poi se succede, ma se succede, attenzione! Ma quanto siamo belli di sera, quando la Roma perde, siamo più forti noi, e siamo primi, e che ce vuoi far? Quanto sei bella, quanto sei bella Inter, quando è sera... Bocco e piatto stai canzone, romani miei! Eh! Purtroppo se la vi! Purtroppo, come direbbero i francesi, se la vi! Perché questa Inter, ragazzi, finalmente ci fa godere! Ci fa godere! Che cazzo! Che cazzo! Perché in queste settimane saranno mannebbiati! Perché se noi non si fossimo mannebbiati con Genova e altre partite, se è quest'ora, potevamo dire... Che qui mettevamo già la seconda! E invece... Porca di quella puttana! Ma va bene così, eh! Va bene così! Quanto sei bella Inter! Quante sera! Quando la Rometta perde! Che non c'ha manco un gioco senza offesa, ripeto! Roma poca roba, poca roba! Siamo veramente stati, veramente eccezionali! Ragazzi, il gol del Broso, invece, parla chiaro! Doppia pitta, pac! Sotto all'incolocio, gol! Dunfrissi in velocità! Una cosa impressionante! E poi lo stacco di capocetta del nostro... L'autorino! Ragazzi, siamo stati belli! C'è poco da fare! Siamo troppo belli! Siamo troppo belli da vedere! E speriamo, speriamo, speriamo di continuare così! Ora andiamo a recuperare questa cazzo di partita con Bologna, andiamo a sappiare questa vittoria, senza se e senza ma, e rimaniamo lì! Per due anni conseguiti saremo lì! Solo noi possiamo perdere questo scudetto! Io lo ripeto, solo noi possiamo perdere questo scudetto! E se siamo così scemi, solo noi possiamo perdere questo scudetto! Ma sicuramente non sarà così! Dai, cazzo! Dai! Io ce voglio credere fino all'ultimo! Perché, visto anche oggi, come abbiamo vinto con facilità, non ci deve fermare più niente e soprattutto nessuno! Dai, è così! Quanto sei bella Inter, guagni e sera!